Benvenuti signore e signori ad un appuntamento incredibile con bug di GTA IV Guardate qui che bel bug Sale sul nulla Vedete, sale sul vuoto, è incredibile Ed è davvero fantastico Ed è il primo bug di GTA IV Guardate qui che bel bug Sale Sul vuoto Bellissimo Davvero complimenti a questo bug E finisce qui la prima puntata con bug di GTA IV